La morte del poeta. Un angelo sta piangendo di fronte a una fredda pietra, con inciso sopra: qui giace un poeta solitario. Se n'è andato, lasciando sul comodino una lettera, con scritto: me ne vado da questo mondo, nella solitudine e nell'indifferenza. Per me non saranno versate lacrime. La principessa ora si inginocchia e con la mano accarezza la fredda immagine del poeta, e le lacrime le rigano il viso e un dolore indicibile le trafigge il cuore. Lui aveva scritto molte poesie d'amore per lei, anche se non c'era mai il suo nome. Lei si rispecchiava e capiva quanto importante lei fosse per lui. Ora di lui ha solo le sue poesie. È una pietra dove andare a trovarlo. Lei dice: vedi, non è vero che per te non si sarebbero versate lacrime. Guardami, sto piangendo per te. Ho bisogno di te. Chiamami ancora tesoro. Chiamami ancora principessa. Tu per me non eri un poeta, ma eri il mio amore. Ti amo. E al suono di quella parola il cielo si oscurò e incominciò a piangere pioggia. Il vento cominciò a soffiare. Accarezzando quel dolce angelo, lei rabbrividì. Dolce principessa, il tuo poeta ti starà per sempre vicino. Dopo la pioggia cessò e il sole le riscaldò il viso. L'amore del poeta sarebbe stato sempre con lei.